Prima non credevo che la solidarietà facesse parte della mia personalità Ma ora so che è bello essere cordiali E poi la ricompensa è il più grande dei regali Se è un dono ciò che vuoi è un dono che farai Quindi aiuta gli altri ogni volta che potrai La tua grande voglia di euforia si esaudirà E la festa si accenderà Un bel massaggio è un grande dono E infatti guarda dove sono E l'immondizia nel cestino Prendiamo il mondo più carino Accarezza un pulciosetto Mille punti per l'affetto Dai a chi serve un maglione Ed avrai un regalone Dai una mano a chi ha bucato Pontidoni o guadagniamo Salva chi sta per ferirsi Chi sarà da divertirsi Dai aiuto a chi ha fame e a chi ha freddo Perché se vuoi essere tra i buoni Altro modo non c'è Sfrutta questa chance al massimo Vedrai, servirà Chi dona, riceverà Dona, riceverai Sono già sulla lista dei buoni Forse, ma continuiamo per sicurezza